Vince ancora lo Scandicci, lo fa battendo per 2-0 il Firenze Ovest a domicilio, per tre punti importanti per la squadra Blues, che in attesa dei risultati delle altre si porta al secondo posto in classifica, quota 52 punti, è il terzo successo consecutivo per la squadra di Mister Ventrice, nono risultato utile di fila, e la buona notizia arriva ancora una volta anche dalla fase difensiva. È infatti la quarta volta nelle ultime 5 gare in cui lo Scandicci non subisce gol, unica rete al passivo in questo filotto, quella influente per la vittoria per 2-1 sul campo della Fortis Juventus. E Scandicci che parte subito forte, così come la settimana scorsa nel 3-0 interno contro la Lastrigiana, calcio d'inizio affidato proprio ai piedi Blues e avvio subito propositivo per lo Scandicci, che dalla rimessa laterale in fase offensiva mette la palla al centro, sfera che arriva in zona Meucci, colpo di testa, deve subito impegnarsi il portiere di casa per dire no all'esterno dello Scandicci. E poi Blues al 29esimo passano in vantaggio con Vezzi, che si libera molto bene al limite dell'area, entra all'interno dei 16 metri, viene messo giù, calcio di rigore per lo Scandicci. Dal dischetto va Niccolò Del Pela, che piazza il destro all'angolino, non ci arriva il portiere, 1-0 Scandicci, sempre più capocannoniere del campionato Del Pela, 17 i centri in questo girone B di eccellenza per il bomber numero 9 dello Scandicci. E la ripresa si apre ancora con lo Scandicci in attacco, Frascadore inventa per Del Pela davanti al portiere, palla però alta sopra la traversa. E ancora Blues in ripartenza con la palla filtrante per Del Pela, che si allarga sulla sinistra, appunto l'avversario, cambio di fronte per Vezzi che si sposta la palla sul mancino, finta, va sul destro, tiro, traversa piena. E Scandicci vicino al raddoppio, raddoppio che arriva nel finale, ottimo break di Poli sulla sinistra, entra in area di rigore il centrocampista dello Scandicci. La difesa locale si salva in qualche modo, la palla resta lì, il tiro di Corsi, deviazione di Vezzi, palla nel sacco, 2-0 Scandicci e tre punti in cassaforte per i Blues, che esultano per questa terza vittoria consecutiva e una grande solidità generale di squadra. Scandicci che si impone quindi con i gol di Del Pela e Vezzi sul campo del Firenze Ovest, non c'è più tempo per la reazione dei padroni di casa, e al triplice fischio esulta ancora lo Scandicci.